Oh! Sei andata indietro, noi passiamo! Noi siamo arrivata, vediamo là, dietro di lei! Perché non va indietro? Mia suocera è fuori, completamente fuori! Dove cazzo siamo finite? Questa strada è a senso unico o no? No, sta a salire e a scendere! Ci hanno tutti ragione, ci hanno tutti i torti! Ora tu ti chiudi l'inizio e non te ne ho più ricco! Tua suocera è capa tosta, se avessi mai scommetto! Mi sono convinto che tutta Castellana Bandiera punterebbe su tua suocera! Hai tirato sui finestrini? Tu mi fai a respirare! Sì, capisco che sia buono, non hai scommesso! E ci vuole mettere un carro con le 5-600 euro! Non vi dispiace, sento un attimo! Voi tenete ragione! Voi siete insista, ostinata! Non lo so perché! Ma la ragione tenete per non muovervi da qua! È ancora calda! Te la poggio qua! Vieni che io sogno che ho coronatore ti ha! Vieni che io sogno che ho coronatore ti ha! La visti? Che io sogno che ho coronatore ti ha! E ho capito! Beh!